Non so caramella, è d'accordo, siamo moderni, in a festa. Buongiorno a tutti che di nostra. Oh, capatone sti aspetta in da ghiacciaia, che la nave con la vermicide e spritti in da frazzola. A ghiacciaia sti spatterrata da pesce, mentre le tirchie e le splorce per sparagnare ce fanno. Se fanno una pasta intrudelata. Beh, passiamo alla prima notizia, va! Oh, l'antibiotici! Non so caramelle! Ah, chi si pigliano sotto prescrizione del medico? Perché dice che quando l'antibiotico si piglia sempre, poi non ci face più effetto. E capì? Allora, quando è qualche cosa deve essere prescritta dal medico e te la tu puoi pigliare. Non che la vedi, dice, vedi che qualche cosa non ci vede, tiene un po' di tosse, dice, ma mi piglio l'antibiotico. E vabbè, e c'è un'allergia, c'è una cosa, a vecchia si piglia l'antibiotico. L'antibiotico si piglia per le infezioni, per chi le cosa ha. Non che la vedi, boom, e mi ne muoio. E c'è so, caramelle e lac, oh, chi ne le caramelle morositas, l'antibiotici fanno male alla cristiana, chi l'hanno dato alla piscia, alla gambera, chi ne dà l'antibiotico, e capì, alla vacca, chi dice vanno l'antibiotico, le cristiane antibiotici non se ne pigliano più a vecchia, sotto prescrizione del medico, vabbè, non so caramella. Uno dice, vogliono un figlio. Ma la cristiana non è d'accordo. Vogliono un figlio. E quello dice sì. Mica può dire no, marito, no. Cioè, che sono certi tipi, se vuoi la mattina, dice vogliono un figlio vicino alla moglie. E la moglie che dice sì. Poi, non ci vuole un figlio e non ci vuole con dice il marito che si piglia paura. Poi ha più coraggio e dice vedi che per me non voglio figli. Ma insomma, una decisione del genere per fare un piccino, non è che tu dici voglio chiamare un cane e tu vecchiato, eppure la sapete ne, voglio questo. Per fare una cosa bisogna essere in due. Allora in due dice, ma fanno un figlio, allora chiani, cosa matura. Tu dici, ma da dove ne è sud, no? Perché bisogna dire per fare sta domanda. Siccome che se vedevano un film, che uno se ne assuda volevano un figlio da questa attrice qua, do film, e quello non ci voleva, e non c'è chi aveva coraggio che lo diceva. E pensa che è così nella vita moderna. Le figlie non ci si fanno, poi dice, è un figlio per sbaglio, è un figlio che non doveva nascere, è un figlio e tu mi mondo a un cristiano che non c'è chian, un cristiano a buona. Quando la femmina hanno partorito, hanno caduto in crisi dopo la partorenza,
post partorenza, che dice non la partorenza l'ha fatto in grisa cristiana, no, quella figlia non voleva chianna. Un uomo e una donna, un uomo e una donna, uomo, uomo, donna, donna, uomo, uomo, donna, donna. Allora Dio veniva a vendere la raccontata a vendere con fidanzata. Oh, il mio compagno, ora la babbatua, poi dopo femmina, tutte fidanzate che sta qua, tutto. Però la mia non faceva più impressione niente. Prima quando vedevamo due uomini insieme, ogni tanto con il telefonino, no, vedevamo viene la medici, no, vita qua, vedi, c'è so che vedete. Chi ste due, che sono maschere, si tengono. Beh, c'è chiaro. Chi ste due si tengono, sono femmine. Io conosco certe cristiane che vengono sposate normalmente. Hanno lasciato la moglie e si hanno pigliato la moglie. Cioè, hanno lasciato la guagnetta e si hanno pigliato maschera e maschera, e si hanno pigliato il guagnone. Hanno lasciato la famiglia, con tutte le figlie, con tutte le cose. Però, ognuno a casa sua. Loro a casa loro e io a casa mia. Vabbè, io non c'è niente. Io sono uno spettatore, io sono un visitatore, mi stai facendo vedere cose. E lo stesso, le femmine che lasciano il marito e si pigliano il nodo. Queste qua si chiamano, come si chiamano? Quelli che avevano sposate, che stavano con la femmina e hanno passato con la maschera e che stavano con la maschera e hanno passato con la femmina, si chiamano bisex. Praticamente le piace sia a malangia con la moglie e a me le piace tutte e due cose. Vabbè, sto nelle bisex, siccome non siamo troppo avanti, siamo troppo moderni, no? E questa cosa qua non fanno impressione. Capì? Però un po' di impressione me l'ha fatta vendere con la moglie, con l'uccida. E che si hanno giunto a pigliare un piccino, che dice che due uomini non possono crescere un bambino. Vabbè, comunque a noi non face nessuna impressione. Noi non facciamo discriminazione. Già ho fatto cose di cima e discriminare, però noi non facciamo niente, noi non ci pensiamo, no, c'è so che stai dice, ha detto qui sono disgrazie, ma c'è sto chi, com'è? Il lascia moglie, ma per pigliare a nodo, c'è disgrazia, ma c'è sempre di... Quanto è bella Taranto, quanto è bella Taranto, Taranto, se non fiore nata midsomara. Taranto è bella, avvolta in da festa, tra luce e musica. Allora sera, appena chi va alla televisione, vedeva il macello pieno di luce, pieno di colori, stelle, lampadine, alberi, piste con ghiaccio, c'è a fare do Bronx, c'è a fare New York, c'è a fare la 23esima strada, Taranto proprio bella, tutto illuminato, tutto illuminato, gira l'angolo, gira là, angolo, Taranto è illuminato, gira là, a come vende la periferia, c'è o Multorio, c'è o Cambassante, Melo, non c'è esiste sulla via d'Acqua e via di Pa. Lo so, adesso sta impegnata con una grossa cosa che è l'Ilva, e la mi capito, però
pure le quartiere devono essere addobbate, non solo il salotto della città, via d'Aquila e via di Palma. E la vita allora che vanno tutti camminando, bello, con la pitta tenace e una zappata, micidiale, tardi illuminata, e alla fine del mondo, l'avete vista, c'è albero che anima, non l'albero seccato. Vabbè, e allora avete nessuno che telefonò, perché hanno speso tanti soldi, non la possono dare a chi non può mangiare. E vabbè, giusto, giusto. Igor il terribile, ve la ricordate Igor? O zar, o cane da Fantozzi, che Fantozzi ci andava la macchina, già sera, che lo davano da bere, da mangiare dalla macchina. Che stava Igor il terribile, a così, quello da che accise le tre cristiane, l'ha accisa qua, e non è treno accisa in Spagna. Adesso vuole l'estradizione, se ne va qui. Ma niente l'hanno fatto, cioè voglio dire, dopo che ha acceso che tre cristiani, 6 cristiani, ce l'hanno data la medaglia, l'hanno data, oh, a qua non gli avevano che a pace, la canna monicolare, come si chiama qui. Quindi dice che c'è in do fiume qua canna, tipo Rambo, e non ce l'hanno riuscito a pigliare. Adoceva, sceva, mangiava, in dalla massarina, in da me, che asciuta spiccia in Spagna. E oh, bella che accisa, 2 cristiani, 3 cristiani, con il giubbotto antiproietto. Quello ha immirato e l'ha pigliato in pieno, l'ha pigliato. E capito, Ivan, Igor, il terribile, e capito? Ha fatto 3 morti in Italia e 3 morti in Spagna. Mo vuole l'estradizione. Ah, ma credeva che volevo il premio. C'è emo a qua, c'è questo qua. Sono emo. Ci sono qui. Oh, ma non si capisce niente di più. A nessuno l'emo. L'emo. So chi che si veste in un certo modo, no? Emo, so chi che le piacciono le iatte nere, chi che si dona l'appuntamento a Camposanto, bella roba, chi le piacciono le cose tetre, le piace la tristezza, loro godono quando stanno tristi, quando sentono dolore, poi si appittano la camera tutta agnora, ma c'è chi è tutte queste cose qua? Liemo, sono liemo. Poi, queste qua sono pure vegetariane, non ci mangiano la carne, sono vegane, tutte con loro la tengono un sacco di sbandure. E chi di da sbandura stanno buone, gli emo. E capita buone, signor? Signor, c'è stanno da cristiana vecchia, gli emo ci mancavano, proprio chi ne mancavano in da lista. Ma quando vicino non si sta buono, o pediatra, c'è io pediatra. Uno piede, dottore della piccina. Ah, prima quando a manata nuova, no? Si te l'aveva dato un ipiol, le panne, sì, un pacco di pannoline Pampers, vendevano, si te l'aveva dato, ne pigliavano e ne fasciavano tipo zazizze e provolone. Poi, quando ne davano da mangiare, tutta una volta ne svezzavano. Pasta con le cicele. Invece poi un ipiol, un latte a polvere, un dottore sempre attento, vicino,
tiene la decima di freva, non stessa a cambio dalla lite e non ne pensava nessuno. Noi abbiamo superato l'asiatica. Ve la ricordate l'asiatica quando veniva in Italia, che sterminò tutta la popolazione? E ci avevamo chiamato il pediatra. Stiamo in tale letto come la gamba a casa, che non ce ne facciamo manca quasi a mulenza. O da capire il pediatra, o se c'è un pediatra nostro, annina la volpe. E chi annina la volpe? Uno che faceva certe siringhe tante, ne aveva pigliato per la cavata, ne aveva pigliato, tutta una volta non sappiamo. E poi latte a polvere, acqua e zucchero ci voleva, non latte a polvere, le chiacchiere. Mo, o piccino, non per le piccine, le tengono in dava, le tengono. Bella bella, che non si vede squascia. Veggeranno parecchie cristiane, l'ha detto pure il dottore, che le cristiane tengono la funge qui. Non che vanno camminare con la funge, sono certe macchie che sono malattie della pelle. E ti esce certe cose. Domenica, in un bar, hai visto uno che teneva certe chiazze. Ha detto, c'è te. Ha detto, no, ha detto che giudica da dottore, ha detto, c'è sbagliato. Perché se sento un parere di tuo cristiano, non ti ha chi più. Ha detto, sentimi a me, o se c'è andare e sottri. Il dottore ha detto, non mi dice a me, quello è un fungo. A me, ti devi comprare una pomata antibiotica e vedi che la fungo sparisce. Al limite con chi da fungo, usa già face 2 scaloppine ai funghi. C'è limite vuoi. C'è storia di cose strane sulla pelle, sulla cosa, e essere, a buona, poi c'è che un dermatologo, non un pediatra, il dermatologo giusto. Io ancora sto che aspetto una visita del dermatologo, ci va da, mi hanno detto, va bene aprile, c'è il cognome del dermatologo, non va bene ad aprile con te visite. Vabbè, speriamo che non gli essere pure a parte la funge, gli essere la marangiana, la pomodoro. A cazzetta da Befana, avete fatto la buona. C'è no cioccolata niente. Avete visto quando arriva a Befana che regalano che le cazzette, che per sparagnare mettono le caramelle di 4 soldi, poi stanno che le cazzette, con le torroncine con dorelle, con le confitterizze, mi raccomando, una bella cazzetta di quelle aggarbata, sai com'è buona, bella. Avete fatto la buona, che ci avete fatto la cattiva, sto che parlo con le piccine, ci avete fatto con la cattiva, non con la cattiva, ci avete fatto la cattiva, a Befana, con le scarpe tutte rotte, la Befana scende dal caminetto e vi mette la cazzetta con il carbone, invece ci avete fatto la buona, a Befana vede il condorello, il torroncino, le confitterizze, che quando ti mangiano confitterizze se ne avevano vangela, le confitterizze, le cioccolate che sono buone, fondente, e non che da 4 soldi. Avete fatto buone, a posto.
Allora, quando arriva la Befana, mettete il dentino sotto il cuscino. Ah, ci se ne stia avendo dentro, non è che ve la date pure dentro. E la Befana vi fa trovare anche i soldi. Ma c'è film, avete visto? Comunque, a cassetta, facile la buona. Sto qui per regalo, che cosa vuoi alla mamma per regalo? Ma per io, ma mette il seno, ma aumentò il seno, si fanno la protesi per il seno, oppure ma metto un canotto, la musa, la croce. Ma sentite bene, un po' fatevi una maschera di cetrula, bella affettata, sera pigliano un bello cetrula, lo facete affettata, lo mettete in pace, e bella garbata, è diventata bella, la maschera di bellezza, e poi c'è sosta cosa, come regalo voglio la protesi per aumentare il seno, ma ci avete studiate, lasciatela stare chirurgo, sentite a me, non vi mettete scordare nulla, sentite a me, lasciate perdere la plastica, avete visto quando voi che faceva la plastica, mezza a me, e quello faceva io pure in corpo, sì, faceva una bella maschera di cetrula, va bene? Oh pallone! Voi sapete che io pallone domenica lascia la polpetta mi sciocca. E allora là, e in stomaco la lascia. Oh, allora mi dite la serie D, girone H, non ci sciocca domenica 7 gennaio, con la versa Taranto. Va bene, oramai si stanno allenando tutto a posto, tutto aggarbato. Ci ma dice con la potenza a pigliare arriva la testa della classifica, l'alta pure, e a Cavese tengono 40 punti, la potenza 42, o Cerignolo 39, mentre Gravina e Taranto si acchiano a 29 punti. Nel frattempo la Coppa Italia sta continua, però non pensiamo a Taranto di cima, forza Taranto e a ci scatta poi. Eppure sto dicendo questa spicciata, bella, fresca, allegra di giovedì, 28 dicembre 2017. Muovo a casa e mi mangio due tagliatelle a ragù, salsiccia e patate, poi schiacciatine qua brasiliana e belga, poi frittura di carciofi e dolce vedremo stuffati, involtine di trippa, frutta, ancora ceresa e fragola, che stanno pure in questo periodo e che l'hanno da fuori, poi una bella tazza di caffè e poi e dopo portafoglia, beh, passiamo alla salute. Un saluto a tutti i telespettatori di Teleonda e all'editore Luciano Sebasti e a tutti i collaboratori. Poi un fervido e caloroso abbraccio con un affettuoso saluto al caro amico per eccellenza Tarchiato. Oggi un nome, domani una leggenda. E 3, eccetera mangi. Poi salutiamo la signora Duci Giovanna con la sua consorte. Mi raccomando la consorte. Poi un saluto alla famiglia Ressa e Alda, alla famiglia Carriere e la sorella D'Andrea, alla famiglia Michelona, Anastasia e la mamma. Poi alla famiglia Cifarello un grosso abbraccio, poi Albano Angelo con la madre Carolina,
a Umberto con la madre, a Ciccio con la sorella, a Pinuccio e Mattia Erchele, a tutta la famiglia, Cacciatore e soprattutto alla splendida, splendida Valentina. Beh, la notizia me l'ha chiedata, la saluto me l'ha fatta, ne vediamo.